Vai Martigno! Sì, non possiamo mai dire! C'è quello dietro! E' molto amico! Carina questa cosa! Qual è? Sono azzurro? E' finito azzurro! E' finito azzurro! E' finito azzurro! E' finito azzurro! Occhio! Occhio Roberto! Non c'è l'erecone! Ok! Dove? E' il buio di aver scelto! Ma quello che c'hai è con i coppiti! Alla cazzo! E' la cazzo! E' la cazzo! E' la cazzo! E' la cazzo! Anche due people! E' la cazzo! Ah Cochino! E' la cazzo! Questa è la cazzo! Lorenzi Vai Marco Vai Marco Vai Marco Vai Marco Vai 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 Ma che squadra